e seppur non voglio che tu sia memoria. Nonostante ella celasse il dolore, già da più notti tristi e infauste, da più giorni bigi e bui, il respiro le era fatale. Turbato dal dolore era lo sguardo, pacato e pesante, il gesto appare. Devastato era il corpo da quel male dove non si ha scampo né ritorno. Lucida e sapiente sapeva tutto ciò che c'era da sapere. E Dio con ella era lì, a pregare. Volea ella solo respirare l'aria del mare ed essere serenamente libera di andare, felice dell'esser stata accompagnata e accolta dai suo più grande amori. E per quanto fosse addolorato il mare, tace e s'inchina al suo volere. E seppur non voglio che tu sia memoria, o madre mia, a te porgo il mio cuore e l'eco delle grida che inquieta il mare, sazio e colmo da ogni lacrima versata da chi realmente ti ha conosciuta e amata.